Senti, è morto Prince. Conoscevi Prince? È morto Prince. No, ma questo mi fa davvero scherzo. No, è morto Prince. Davvero? Non so chi sia. Ma ancora non sai che è Prince. Ma ancora è vero, dai. Non sai che è Prince. Non lo so, non lo so. Ma non è vero. Dai Maurizio, non sai che è Prince. Prince. È quello che ha fatto la birra, sicuramente. Ma anche la birra, ma che... Non lo so. Quella è un cantante, è una pop star. È una pop star. Guarda, ti posso cantare una canzone di Battisti. Non sai che è Prince. Io non uso... Già si sa. Non so manco chi era quello. Come si chiamava poi? Quella, come si chiamava? Chi? Jim Morrison. Jim Morrison. Ma Prince, Play Doors. Non sai che è Prince. Oh, ma mica è obbligatorio conoscere la musica pop. Scusa. Ma Prince è una specie di... Ma almeno il nome. Non sai chi è. Per te la birra. Hai detto Prince. La birra Prince. Sto sentendo in giro. Aspetta, ma che pre... Aspetta, ti facciamo sentire una canzone di Prince. Fermi, fermi tutti. Fermi, fermi, fermi. Aspetta, aspetta. Purple Rain. Purple Rain. E non la conosco. Che devo fare? Non la conosci? Niente, eh? No, no, confesso. E fatene fucilare. Non conosco Prince. Mamma mia, ragazzo. Sono sovravvissuto decente. No, ma perché? Si sopravvive tranquillamente. Non è che è necessario a conoscerlo. Però è il nome. Ci sono quelli che non conoscono la zanzara eppure esistono. Beh, porto mochi. Impossibile. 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 Io vivrò una vita grama. Senza Jim Morrison. Ma non ci posso credere. Prince non la conosce. Maury, eh dai, su. Che cosa posso fare?